Non so voi, ma personalmente la cosa mi conforta. È bello sapere che lui è in giro. Come nei Boy Scout. Che la prende come viene. È difficile immaginarti nei Boy Scout. Accidenti. Spero proprio che la vinca la finale. Con questo direi che abbiamo concluso. È praticamente tutto. Era pieno di informazioni utili. Ho lavorato 40 anni alla SIP. Ora, gli antichi scoprirono che i loro indumenti erano più puliti se lavati in un certo punto del fiume. Sai perché? No. 40. Le cose sembrano essersi messe bene. È stata una bella storia, pulita. Non vi sembra? Mi ha fatto proprio ridere. Ci sono stato bene? Credo che sia questo il modo in cui la dannata commedia umana procede e si perpetua. Che significa? Ci sono stato male. Di generazione in generazione, la carovana che va ad ovest, attraverso il deserto, nel tempo, fino a... Ci sono stato. E basta. Ma guarda un po'. Ho ricominciato a vaneggiare. Ma non mi ha detto nulla a loro a me. Beh, io spero che vi siate divertiti e che ci vedremo ancora lungo il cammino. Io non mi ha detto nulla a loro. Il primo sapone fu fatto con le ceneri di eroi, come le prime scimmie mandate nello spazio. Senza dolore, senza sacrificio. Non avremmo niente. Zitto come una mosca. Vado nella mia caverna a trovare il mio animale guida. 40 anni di silenzio. Quello che senti è illuminazione prematura. È il momento più importante della tua vita. Lo perdi perché sei altrove. Ho lavorato 40 anni alla Silvia. Devi considerare la possibilità che a Dio tu non piaccia. Che non ti abbia mai voluto. Che con ogni probabilità lui ti odi. 40. Al diavolo la dannazione, la redenzione. Devi avere coscienza, non paura. Coscienza che un giorno tu morirai. Tu non sai cosa si prova. Ci sono stato bene. Ci sono stato male. È solo dopo aver perso tutto che siamo liberi di fare qualsiasi cosa. Ci sono stato. E basta. Ma non mi ha detto nulla al loro a me. Io io mi ha detto nulla al loro. Zitto come una mosca. Congratulazioni. 40 anni di silenzio. Congratulazioni. Ora hai fatto un passo verso il fondo. Prendi qualche pillola per darti una calvata. Piccatele su per il culo.